E per me, grazie, è per me abbastanza emozionante ascoltare questo applauso, perché questo applauso va a una persona, a due persone, ma in particolare a una persona che praticamente... mi ha fatto innamorare di Napoli. Con lui abbiamo fatto una trasmissione dalla quale sono partite poi tutte le emozioni e tutta la riscoperta di questa città e di questa cultura. La trasmissione per festeggiare i suoi 80 anni qualche tempo fa, 2 anni fa, quando era? Un anno fa, diciamo un anno fa, così ci chiediamo un anno fa. E poi da lì sono nate tante cose. Ed è nato anche un grande successo, dovuto alla penna straordinaria di autore di Enzo Gragnaniello. Qui ci sono due generazioni di canzoni napoletane, di grandi canzoni napoletane. Roberto Murolo, interprete di grandi classici della canzone napoletana, figlio d'arte di Ernesto Murolo e nonché autore di bellissime canzoni napoletane, basta dire Sarà chi sa o Mare chiaro, Mare chiaro, perfino di canzoni in lingua, Sempre con te al Festival di Sanremo. E Enzo Gragnaniello, che invece è l'ultima, più aggiornata espressione della canzone napoletana, perché la canzone napoletana non è vero che è solo quella vecchia, la canzone napoletana è anche quella che canta Enzo Gragnaniello, che non per niente canta le vecchie canzoni napoletane, ha vissuto, le conosce e poi compone con la stessa grazia melodica, con la stessa vena, con la stessa ispirazione, canzoni che invece sono attuali. Questa canzone, sulla quale nessuno puntava perché è una canzone difficile, no? È una canzone un po' strana, è una canzone nobile, si chiama Con me, è diventata un grande successo nazionale. E io non parlo mai di dischi, di vendite, perché non sono molto amico di queste cose, l'arte è una cosa superiore a queste cose commerciali. Però questo è un disco attualmente di grande successo, dovuto alla penna di Enzo Gragnaniello e alla voce di Roberto Murolo, di Enzo Gragnaniello. E non lo devo dire perché devo fare una sorpresa al pubblico. Mi suggeriva un nome che forse ci sarà. Prego. Accompagnano Roberto Muro e Enzo Gragnaniello gli Spacca Napoli. Ottimi, il gota dei musicisti napoletani. Con me, era uno scherzo, era divertente prima, perché Roberto mi diceva ti sei dimenticato nell'orecchio, non so se avete visto prima mentre faceva l'annuncio, diceva ti sei dimenticato via Martini, ma non è vero, io non mi ero dimenticato via Martini, era una sorpresa che volevamo riservare al pubblico, ho parlato di Enzo Gragnaniello, ho parlato di Roberto Muro e poi mi dicevo questo fatto di Mia Martini, che è diventata praticamente una napoletana da adozione, sei diventata una voce napoletana.
Seguo a ruota. Seguo a ruota. E qui bisogna dare la cittadinanza pure a lei, non so se il sindaco Polese è qua, perché questa canta napoletana come pochissimi napoletani.